Ah, guardate che meraviglia! Che spettacolo! Guardate la cioccolata! È fantastico! Non avete neanche idea di quanto è buono! Sì, ma un attimo, come ci sono arrivato? Facciamo un passo indietro. Oggi vi faccio vedere quella ricetta di cui vi parlavo la scorsa settimana, strepitosa, ovvero è una treccia al cioccolato che in realtà ha un nome molto particolare e si chiama babka. Ma che cos'è il babka? Beh, per scoprirlo seguite la mia ricetta e poi alla fine vi racconterò anche la sua storia. Ci vediamo dopo. E mi raccomando, la cosa più importante, iscrivetevi al canale, cliccate la campanella lì sotto così non perderete i miei prossimi video e rimarrete aggiornati e ci vediamo dopo. Cominciamo a sciogliere nell'acqua tiepida il nostro lievito istantaneo, quello per il pane, mi raccomando. Mettiamo tutta la farina nel cestello della planetaria e poi aggiungiamo lo zucchero e il sale e mescoliamo con una frusta. Cominciamo ora a mettere in moto la planetaria alla velocità più bassa, ovvero ad 1, e poi aggiungiamo mano a mano le 3 uova. Una volta amalgamate le uova, aggiungete adesso anche l'acqua con il lievito sciolto. Continuate ad impastare per almeno 5 minuti a velocità bassa, fino a quando non risulterà tutto amalgamato. Ora aggiungete il burro morbido a pezzetti e amalgamate per almeno 10 minuti a velocità medio-bassa. Una volta fatto, dare delle pieghe all'impasto su una spianatoia leggermente infarinata. Ungete una ciotola capiente con un goccio di olio di semi. Poi mettete dentro l'impasto e copritelo con la pellicola alimentare. E così com'è lasciatelo riposare per un'intera notte in frigorifero. Prepariamo ora la glassa al cioccolato. Mettete in un pentolino a bagnomaria il cioccolato, il burro, lo zucchero e il cacao e mescolate regolarmente fino a quando non sarà tutto sciolto. Fate raffreddare il cioccolato all'interno di una ciotola. The next morning. Come vedete, l'impasto si è lievitato in maniera perfetta. Ora infarinate il piano di lavoro e lavorate l'impasto con il mattarello. Cercate di creare un rettangolo, non importa se non è perfettamente regolare. Prendete ora il cioccolato e mettetelo all'interno dell'impasto, spalmandolo per bene, lasciando però i bordi liberi. Ora, dal lato più corto dell'impasto, cominciate a rotolare su se stesso per formare un cilindro.
Frangete per bene e infarinate 2 stampi da plum cake della misura di circa 30 cm. Tagliate a metà l'impasto. Prendete la prima metà e tagliatelo per il senso della lunghezza. Quindi formate una treccia intrecciando tra di loro le 2 parti. Ed ora, con molta attenzione, mettete l'impasto intrecciato all'interno dello stampo del plum cake. E proseguite così anche con l'altra metà. Ora coprite le 2 trecce con la pellicola alimentare e lasciate lievitare all'interno del forno spento per circa 1 ora e mezza. Ed ecco come si presenteranno i 2 babka una volta lievitati. Mettete ora i 2 babka in forno a 190 gradi per circa 25-30 minuti. Nel frattempo prepariamo la glassa allo zucchero, mettendo in un pentolino 80 g d'acqua e 70 g di zucchero e facciamo sciogliere lentamente. Controlliamo ora se i nostri 2 babka sono perfettamente cotti con lo stecchino. Tirandolo fuori dovrà risultare asciutto. Mettiamo quindi subito la glassa allo zucchero quando ancora sono bollenti e esagerate nel farlo perché dovranno diventare veramente molto lucidi. Guardate che meraviglia il babka, guardate dentro com'è ben marmorizzato di cioccolato, uno spettacolo. Piaciuta? È veramente strepitosa, vi posso assicurare che è un dolce strepitoso. Ma che cos'è esattamente il babka e da dove arriva? In realtà di questo dolce ce ne sono 2 versioni, la versione cristiana e la versione ebraica. La versione cristiana è molto simile a un pan brioche, una torta o un ciambello molto semplice, dove poi viene ricoperto di glassa e arricchito con della frutta secca. Questa è quella della versione cristiana. La sua origine arriva dalla Polonia o dall'est Europa, tipo l'Ucraina, la Bulgaria e la Romania. La versione ebraica invece ha la stessa origine, però viene fatta in maniera diversa. In realtà è una pasta che, come avete visto, viene intrecciata e invece di avere la classica frutta secca viene riempito di cioccolato e di cannella. Tutte e 2 vengono utilizzati per la festività pasquale. Però il grande successo del babka al cioccolato, quello che noi abbiamo visto oggi, l'ho avuto tantissimo in Nord America, quando alcuni rifugiati appunto dell'est Europa hanno portato questo dolce nelle città americane e canadesi ed è diventato un dolce molto tipico. Io vi posso assicurare che questo è un dolce veramente strepitoso, goloso e il cioccolato si sente molto bene, poi come avete visto è anche bello, scenografico. L'impasto che ho utilizzato serve per fare 2 trecce e a me mi sono durate la bellezza di 1 settimana, perché erano 2 trecce, perché se ne era una sola sarebbe durata molto ma molto meno. Io spero di avervi stimolato la vostra curiosità e soprattutto avervi fatto conoscere un dolce molto particolare che io fino a poco tempo fa non conoscevo. L'unica accortezza, se vogliamo chiamarla così,
è quella di preparare l'impasto il giorno prima e il giorno dopo, in modo da farlo lasciare riposare tutta la notte in frigorifero. Io vi ringrazio di avermi tenuto compagnia fino a questo momento e ci vediamo al prossimo video. Buona giornata a tutti!